Durante il weekend di Ferragosto io e una mia collega abbiamo accompagnato gruppi di persone all'interno del Parco delle Bertone. Possiamo trovare alberi secolari, specie sia autoctone che alloctone, che sono state introdotte proprio in quest'area dai Conti d'Arco. Lungo il percorso troviamo degli elementi antropici che si mescolano con gli elementi naturali, per cui possiamo trovare la ghiacciaia che è stata costruita sotto una collinetta, con l'apertura rivolta verso nord era sostanzialmente il frigorifero che veniva utilizzato dai Conti. Al centro del parco si trova un laghetto che è stato scavato artificialmente. Proprio su una delle isole che si trova al centro del laghetto c'è uno dei nidi più belli di una coppia di cicogne bianche, proprio su uno degli alberi secolari più alti del parco, che è un libocedro decurrens, originario dell'America. Tra queste piante esotiche troviamo uno degli esemplari più belli di tutto il Parco delle Bertone, che è un bellissimo esemplare di ginkgo biloba, che ha più di 200 anni. È un esemplare maschio, il ginkgo è un albero originario della Cina, e il nostro è particolarmente importante perché è tra gli esemplari di ginkgo più alti d'Italia. Le piante che troviamo lungo il percorso morte vengono lasciate all'interno del parco perché in questo modo possono essere tana per moltissimi animali, possono essere cibo per molti insetti e inoltre lentamente vengono attaccati da funghi e da organismi decompositori che lentamente trasformano la sostanza organica in sostanza inorganica e queste sostanze ritornano al terreno. Naturalmente all'interno del parco possiamo osservare anche delle specie alloctone che sono conosciute in tutto il nostro territorio come specie infestanti. L'esempio più eclatante è quello dell'ailanto, una pianta originaria della Cina che è una pianta ruderale, per cui occupa tutti gli spazi che ha a disposizione. Proprio quest'anno il Parco del Mincio, che ha in concessione incomodato il parco e tutti i fabbricati appartenenti alla famiglia d'Arco, ha completato il restauro delle 3 carrozze appartenenti alla famiglia e quindi sarà possibile vedere anche nelle antiche orangerie della Villa d'Arco le 3 carrozze che sono state lasciate appunto in eredità dall'ultima discendente, la contessa Giovanna. Il Parco delle Bertone offre oltre appunto alla visita naturalistica anche questa particolare, eccezionale presenza delle cicogne legate al centro di reintroduzione della cicogna bianca, per cui 5 nidi all'interno del parco vi mostreranno questi splendidi esemplari che hanno trovato proprio qui alle Bertone un luogo ideale per il loro soggiorno durante il periodo dalla primavera all'estate. Un servizio per i visitatori, il Ginkgo Bar biologico, che è forse l'unica offerta totalmente bio che abbiamo nella provincia di Mantova e perché no al Parco delle Bertone.